Non sappiamo mai quanto siamo alti. Non sappiamo mai quanto siamo alti finché non siamo chiamati ad alzarci, e allora, se siamo conformi allo scopo, le nostre stature toccano i cieli. L'eroismo che recitiamo sarebbe una cosa normale se non curvassimo noi stessi i cubiti per paura di essere un re. We never know how high we are. We never know how high we are till we are asked to rise. And then, if we are true to plan, our statures touch the skies. The heroism we recite would be a normal thing. Did not ourselves the cubits warp for fear to be a king? We never know how high we are. We never know how high we are to be a king. Grazie a tutti.